Invece tu sei sempre in un angolo giusto, e anche se tu ti colpisci colpo sempre passa, non tocca la tua testa. In realtà tu fai quello che vuoi. Il movimento sarà il suo pugno che tocca in spalla, però la testa non è addomaggiata. Lui, si pota energia, lui perdi, lui invece, 20 pesce, guardia. No, c'è la colla, un'altra colla molta, un'altra colla, un'altra colla. Invece tu sei sempre, uno, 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 uno. grazie a tutti Grazie. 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 e e e e e e e alla prossima All right. All right, all right, all right. We're going to go. We're going to go. Going to go. All right, all right, all right, all right. Take it there.